Andria da Silvia Ciao bello Ciao bello Come state? Bene grazie Mi chiamo Nika Io sono Giorgiano Zestafoniano Iscusi Non so da se metti italiani Ma metti art specifici fatti urat Ma andriaz da Silviaz nomeri Nulli c'ha Sami, Sami, Sami Sami, Sami Vregaft am nomerzetu Gvindarom Pino Asis Udi desirodenovit Zihbarul davnevarumel zechla Zeridan zamavaserom muemzadec Dauuret et ma taudzidoblat Ixam deki čo emu nachaut videoz No vinto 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 Grazie a voi Grazie mille Grazie Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.